Fratelli d'Italia Se ci dà la testa dove la vittoria Le porca la chioma Che schiava di Roma Il Dio la creò E siamo tutti fratelli Figli di una terra che non ha confini E anche nei momenti oscuri come questo Noi saremo sempre Sempre Uniti Ciao, sono Emanuela Bellezza E vorrei dedicare questa performance A tutte le vittime del terremoto in Italia E ai loro cari Ma non solo a loro Anche al resto dell'Italia In questo momento così tragico Della storia italiana Come avete sentito La performance è iniziata Con l'ino dei mameli E poi si è trasformata In una piccola canzone Che ho scritto solo per voi Dal mio cuore Anche se vivo all'estero Il mio cuore è sempre vicino all'Italia Soprattutto in momenti difficili come questo E ricordatevi Che non ci sono confini Perché tutto il mondo Vi è vicino in questo momento Spero che questo video Vi abbia riscaldato un po' il cuore Vi mando un abbraccio fortissimo E grazie mille per avermi seguito Ciao Ciao